E sono uno straniero infelice, contento di scappare per le strade del Messico. I miei amici sono morti su di me, le mie amanti svanite, le puttane bandite. Il mio letto sbattuto e sollevato dal terremoto. E niente erba santa per uno sballo a lume di candela e sogno. Solo spurghi d'autobus, ventate polverose e cameriere che mi sbirciano da un buco nella porta, segretamente attizzate alla vista dei segaioli che fottono i cuscini. Io sono la gargolla di nostra signora, che sogna nello spazio, sogni di grigia nebbia. Il mio volto è puntato verso Napoleone. Io non ho forma. La mia agenda è piena di riposa in pace. Non ho valore nel vuoto, in patria senza onore. Il mio unico amico è un vecchio frocio senza macchina per scrivere, che se è mio amico lo beccherò nel culo. Mi resta ancora un po' di maionese, tutta un'inutile bottiglia d'olio. Contadini mi lavano il lucernaio. Un matto si schiarisce la voce, nel bagno attiguo, cento volte al giorno, condividendo il soffitto con me. Se mi ubriaco, viene sete. Se cammino, il piede mi cede. Se sorrido, la mia maschera è una farsa. Se piango, non sono che un bambino. Se mi ricordo, sono bugiardo. Se scrivo, la scrittura è passata. Se muoio, il morire è finito. Se vivo, è appena cominciato. Se aspetto, l'attesa è più lunga. Se vado, l'andare è andato. Se dormo, la beatitudine è pesante. Mi pesa sulle palpebre. Se vado a un cinema da poco prezzo, mi assaltano le cimici. I cinema costosi non me li posso permettere. Se non faccio niente, niente accade.